Per un solo verso si devono vedere molte città, uomini e cose. Si devono conoscere gli animali. Si deve sentire come gli uccelli volano e sapere i gesti con cui i fiori si schiudono al mattino. Si deve poter ripensare a sentieri in regioni sconosciute, a incontri inaspettati e a separazioni che si videro venire da lontano, a giorni dell'infanzia che sono ancora inesplicati, ai genitori che eravamo costretti a mortificare quando ci porgevano una gioia e noi non la capivamo, a malattie dell'infanzia che cominciavano in modo così strano, con tante trasformazioni così profonde e gravi. A giorni in camere silenziose, raccolte, e a mattine sul mare, al mare, ai mari, a notti di viaggio, che passavano alte, rumoreggianti e volavano con tutte le stelle, e non basta ancora poter pensare a tutto ciò. Si devono avere ricordi di molte notti d'amore, nessuna uguale all'altra. Di grida di partorienti e di lievi, bianche puerpere addormentate, che si schiudono. Ma anche presso i moribondi si deve essere stati, si deve essere rimasti presso i morti, nella camera con la finestra aperta e i rumori che giungono affolate. E anche avere ricordi non basta. Si deve poterli dimenticare quando sono molti e si deve avere la grande pazienza di aspettare che ritornino, poiché i ricordi di per sé stessi ancora non sono. Solo quando divengono in noi sangue, sguardo e gesto, senza nome e non più scindibili da noi, solo allora. Può darsi che in una rarissima ora sorga nel loro centro e ne esca la prima parola di un verso.